Ciao ragazzi, mi sono detto adesso fidelamè! E dai facciamo la gang, facciamo vedere che siamo amici, che simpatici Pizzami schizzi l'acqua ragazzi Mi schizzi l'acqua No marmari, po' che bello E! ZIGLA! Pizzami sul cazzo, un felice regresso A tutti voi dagli Arcade Boys Oggi è sabato, domani è domenica E domani non si va a scuola E domani è domenica e ci sarà Il lunedì dopo, così via Porco la miseria, porco la miseria Domenica verrà fuori il disco di Gianni Bismarck Quindi non ve lo perdete alle due e mezza Però domani siamo, ok domenica Sì, domani è domenica Sì, domani è domenica, siamo da Vincenzo Davianfossi A Green Die, quindi venite lì in colonne a trovarci Quindi prima vi guardate questo fantastico E poi venite a cremare E arrivate alla letterina Sì, prima della letterina Mandiamo Freshmulla Che è il prossimo insert coin di Archid Army Questa è carne fresca Sì, carne fresca Giovane ma invincibile incredibile Solinaria dirigibile Ma ricorda nulla impossibile Eh, niente Eh, bello, mi è piaciuto Eh, comunque sono aperte Allora, è arrivata una letterina Sono aperte anche, scusami Eh, le donazioni sono aperte No, sono aperte le iscrizioni a Archid Army Mandate il vostro app, vai Mandate, mandate, mandate Allora Allora Allora, è arrivata la letterina Ovviamente Buongiorno Eh, buongiorno a lei Ah no, questa è la perintestata Yo! Io sono il vero tipo dell'Arcor Mi chiamo Pusha G Professor G Mi hai sbagliato a scrivere Yeah, e questo pezzo Mi richiama un sacco Ma perché? Come fai? I nomi degli anni 90 Perché sto aggiungendo il carico No, di maletta così Perché non vedi gli accenti Confessi Confessi? Sì Yo! E questo si chiama Pushy Tarder Fit Necro G Tipo Necro Quello vecchio degli anni 90 Ma parlare in inglese o canti l'Italia? Yo! Siamo il ritorno dell'Arcor Perché a noi non ce ne fotte un cazzo di nessuna Fottuta etichetta Yo! No! Il vero rap degli anni 90 Firmato in Occhi Ma no! Prof G Pushy Tarder Fit Necro G Con tutto questo Hybrid degli anni 90 Metterò qua la cazzo Come un gatto blaster Sì, il gatto blaster Vai! Eh, sentiamo com'è questa roba là E c'è la cazzo Uè, basso Uè, basso È il vero rap degli anni 90 Ricordiamolo Cardi B Cardi B No! Quanto non mi dà fastidio Sto botte Oh! Oh! Non si vede Non si vede Oh! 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 Voi vederlo in faccia Io no Ma non è giovane Non mi piace più Deve essere giovane giovane Mi psychedelic Ti sto bizzo Che sono un capito solo Le perso La produzione non è male per un c***o Sta roba di stock Ma anche il rap che ci stava Però il pizzetto no raga Ma che c***o sei? Io ti annunzio Ma che c***o sei? Io ti annunzio Ma che c***o? Non è che se sei di colore C***o in inglese C***o C***o capito c***o Però poi se te ne fanno Amore congemi o cuore aperto come il cranio Sembra una solo lei Però perché fai la boccina da c***o? Che dopo le botte Non cerca le svolte La incontri una volta come la Lui ha picchiato la donna Ma spero Se la meritava Sono l'incubo del venerdì In un parcheggio grezzo Ma senza vestiti Ah Ma è santo lui Sembra Voi ci sembra E' altro delle nostre volte Sono un rapper ma manco un po' Sono delle strofe già in 8 8 Però no che fa schifo Quando fai sto cambio di flow Tutto vero Tutto vero Si è dilatato il tempo questa canzone Si anche le palle mi ci sono dilatate Cosa ho fatto? La messa Vada Vada Ah che p***o Pazzo vada Ah c'è ancora una fotografia Vabbè io credo che Aspetta vediamo se ha scherzato alla fine No non ha scherzato Oh raga bella per Necro G Che mi ha ricordato Eh non poteva fare Negro K Allora ha fatto Necro G E non poteva fare Parola con la N Adesso ho capito Ora ho capito Non poteva fare la parola N K Eh allora ha fatto Necro G Eh e comunque Mentre Prof G allora è Prog F Prog F Progressive Fada Quello che faceva Non hai visto il Popping che ho fatto Si si l'ho visto Ah ragazzi Allora mi piace il fatto che lui picchia le donne Si Solo dopo una certa ora però Come i Gremlins Basta non dargli da mangiare dopo le mezzanotte I cambi di Flo Ma anche no Eh I cambi di Luke Si Ma anche si Con gli occhiali del merda No Pizzetto occhiali Che cazzo sei andata Non fai cose di scherzi di carnivale Groucho Metti anche il nasone a questo punto E fai le parzate e diventi barlo Comprami il nasone No Barlo Barlo Quella gag è una merda Ma già negli anni 90 E' bellissimo Però ti compro quegli occhiali di merda Che aveva tipo Screech In Besides School Che cadevano giù E' ero quelli I coglioni Ah quelli con le molle Che schifo Quelli Ken... E' ero? Che cos'n'e